Io ti amo, ti amerò sempre, adesso so cosa voglio fare della mia vita, la vita è così preziosa, così bella ed essere in grado di preservarla è un dono straordinario, so che anche tu la pensi così, il nostro amore è prezioso, abbiamo preso una decisione su quel tetto e so che lo rifaremmo anche adesso, perché tutti e due siamo destinati a questo anche se non lo possiamo fare insieme, non andartene, non lasciarmi un'altra volta, anche se non possiamo stare insieme, io ti voglio nella mia vita, in questo sei più forte di me, incontrarti per strada ogni giorno e non poterti toccare una cosa che resta. No, Clark no, Clark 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 Mark, noi saremo sempre insieme. Qualunque cosa accada. Io ti amo.